picciotti di Sicilia a tutto tondo, tagliate che c'è qua. Questa è la brioche siciliana. Qui il gelato si ci mette a paletta, amore, non a pallini. Siamo da Quartararo e vi faremo vedere come si realizza questo gelato che è siciliano. Il gelato è siciliano, io l'assaggio, picciotte. Io vorrei capire perché quando hai detto che qua il gelato si mette a palette e non a pallini, hai chiamato me, scusami. Perché a nord vada così. Siamo lì. Andiamo a vedere come si fa qui invece. Va bene, ti seguiamo, amore, allora. Io mangio nel frattempo. E ora vi facciamo vedere in Sicilia come si fa la brioche gelata, ma si fa con le palette appalettate, non a palline come fanno. No, a palline. Facciamo così, agrumi di Sicilia Sì. e pistacchio. Va bene. Panna, certo, la bella panna c'hanno a me. Ci vuole, vai, facciamo. Ah così, vai, che già la senti in bocca sta brioche di gelato siciliano. Eccolo questo qua, agrumi di Sicilia. Queste sono le famose palettate. Le palettate, vedi che c'è qua, noi oggi i pallini facciamo un capo assaggiare. Per assaggiare, certo. Mamma mia, guarda che colori pure. E poi pistacchio può mancare. No, immancabile. Pistacchio, tutta granella, così, vai. E Bellissimo. voilà. Guarda quando uno nella gelateria siciliana chiede un assaggio di un gelato, guarda cosa ti fanno. Mi dai per favore un assaggio di caffè per capire come questo è gelato caffè? Aiacca, chi c'ha la vostra pallina? Quando facete i gelati e noi ce l'assaggi. Che esagerato che sei, amore, non è vero? Un'altra cosa che si fa col gelato qui in Sicilia sono questi conetti ricoperti di glace al cioccolato. Guarda qua, un conetto per favore al cioccolato. Guarda che bello, Tu vuoi fare un piccolo spuntino? Un conetto. Piccolo. E questa è proprio una cosa caratteristica della Sicilia, vero? Sì. Noi vogliamo cose normali, invece abbiamo tutto unico. E questo è il famoso gelato al pistacchio, guardate come esce, fresco. Però amore, io non posso non assaggiarlo. Con la paletta addirittura questa volta. Ma tu sai che cos'è? Che cos'è? Pistacchio di Sicilia. Buonissimo. E col gelato, picciotti, non è che si fanno solo i brioche, ma anche le torte gelato, guardate qua, pistacchio, fragola, nocciole e cioccolato, con la fragolina di decorazione. Amore, cane, potremmo fare un bagno con questa torta gelata. Ora la dobbiamo tagliare, me la devo mangiare. Certo, tu sola, perché io invece la tagliare, giusto? Sì, tu sei a dieta. Ma quando mai? Oggi non c'è dieta qui. E questo è il gusto agrumi di Sicilia. Vedi, si sente proprio l'odore di Sicilia. Non è che c'è solo pistacchio, tipico siciliano. Anche gli agrumi è importantissimo, vero amore? Sì, infatti c'è un profumino. Ora poi a brioche la facciamo fare così. E anche con la sette veli che faremo fra poco. Decoriamolo, ecco qua. Un giro di pistacchi, sempre siciliani. Sì. E già vedi amore, fare un quadro. E poi concludiamo con l'arancia e la fragola. Arancia sempre siciliana. Ma che un quadro, questo non è un gelato. E se venite in Sicilia, chi vi da provare? Sette veli, il gusto siciliano per eccellenza, amore. Questo è quello mio preferito. Vedi che la glassa ancora fuma. Tutto cioccolato buonissimo. E il tocco di classe, noccioline come se piovesse. La torta che abbiamo preparato prima con il pasticcere è qua, sulle nostre tavole. Me levo l'occhiale che la vedo meglio. Sì. Quindi posso? Vai amore, assaggiala. Partiamo da qua dal pistacchio, picciotti. Mi raccomando, se venite in Sicilia dovete provare assolutamente il nostro pistacchio e tutti i gusti che potete trovare qua da Quartararo. E io continuo a mangiare, questa torta gelata è buonissima. Io vi saluto così, picciotti, con un altro assaggio. Ciao picciotti, un bacio!